o una barchetta fatta di giornale che naviga naviga in momenti molto strane anche se non ci sto dentro sono il capitano e la navigo con una sola mano i miei pelati immaginari sono pronti a navigare in cerca di scoprire luccicanti nuovi mare grazie a tutti grazie a tutti